Bene ragazzi, qui di oggi avanti con Condemned, quindi stavo per dire con Dishonored Comunque, eh sì lo so, devo andare avanti con, lo so, poi prima o poi lo farò, tranquilli Comunque, di qua direi che è la via migliore per andarcene Ovviamente sprangata, è libertà? Quella è libertà? Eh sì, sta minchia è libertà Pensavo fosse riuscita da sto condominio qua, da sto palazzo barra manicomio Ma che posto era poi in verità? Non era né un ospedale, né, usa il tuo spettrometro a gas Ma quanti attrezzi ha quest'uomo? Ah è questo, ok, ok, ok No, no, spettrometro sta ceppa Dai, dai, levati con sto spettrometro Ok, mi scusi quell'uomo, eh, ho uno spettrometro in mano, mi può picchiare dopo Ho uno spettrometro in mano, ho uno spettrometro in mano, davvero Oh, guarda te Bravo, però me ne è stato educato Dimmi dov'è sto uccello morto e facciamo una finita, va Dov'è? Dai su, eccolo qua, contento Oh, Thomas, si eccita Oh, grazie mille, sei stato molto, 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 molto gentile ad aver aspettato Via dal cazzo Oddio, no, levati dalla minchia Guardalo, vaffanculo a te stesso, davvero Maleducazione ai massimi livelli qua, eh Bravo, stai lì, ecco, scompari nel nulla, bravo Ora Eh, posso saltare? No, non posso saltare Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo di qua Minchia, stavo Nella scorsa parte ho detto, eh, ma Questo gioco è lineare Ora mi sto, guarda, cosa fa quell'uomo Ora mi sto perdendo in ogni angolo Porca puttana, perché l'ho fatto da così distante? Un colpo Piene di porco, ma io ti amo, davvero Un colpo? Vabbè, se ne frega Questa è chiusa Da, da dove è arrivato? Su Eh, ok, tu continua a fluttuare nel nulla Eh, niente, credo che occorra andare di là per forza Vamos E di do se ne va Da questa porta qua Con il piede di porco Oh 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 Con il piede di porco Ah, questo vantaggio, mi hai rovinato la canzone Con il piede di porco Oh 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 E vado nel buio Vuoi prendere un kit Un kit medico Quello lì Questa La porta è chiusa Ed è in un bug Guarda la macchinetta I soldi non ce li da Oh che cazzo fai Nella campeteria Hai fatto cadere Dorothy Ma che vuoi che sia Ora ti uccido perché devo farlo Il gioco me lo impone Stai zitto e Stai Calmo Vieni qui Vieni qui Ah, una volta che campero io lui scappo ovviamente Cazzo di piede di porco non serve a nulla Ti ho elogiato Dove è andato? Cosa fa adesso? Sta lì Lui sta lì Dopo che ma un po' picchiato se ne va Contento della sua vita Smettila però di fare queste boss Dammi un po' di starma va Ora vediamo se smetti di fare furbo senza il giocattolino Cosa fai te là dietro che ti si vede benissimo C'è un altro Oh merda Oh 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 Non fate scherzi Non fate le vostre tattiche con me Ma quante volte ve lo devo insegnare che vi si vede Dietro Hai fottuto i fottuti angoli Dorothy Mio dio Dorothy si è evoluta ragazzi È un Pokémon in verità Guardate com'è diventata Dorothy sei inquietante Poi qua? Ah di qua ok Wow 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 Ma che cazzo di gioco disturbato Piano Shhh Shhh Tutti in fila indiano Per favore Un po' di educazione Cosa spingi le cose Eccolo lì Lui vuole fare il filo Ma smettila Ma che cosa vuoi fare Ma vaffanculo Anche a te Sì anche a te Anche a te Ma ah ah Minchia come osi Cosa correte intorno? Guardalo come si guarda intorno disperato Doppia E prima l'amichetto Poi l'altro amichetto Perché è entrato negli E' entrato in quello gioco Ah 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 Vabbè Vabbè Comunque Quella con l'altro è già sparita Era bello però quella Perché un colpo Nel mentre è scomparso E' stata una cosa carina Power off Guarda Nella manutenzione Ok Andiamo nella Smettete a te questa nota In basso a destra Cosa vuoi da me? Ah Dovevo Dovevo seguire le verità Wow Stavo facendo il percorso giusto Senza neanche farlo apposta Ragazzi Sono troppo pro Basta Sono troppo pro Come faccio però A togliere il mio La stamerdata Ok Qua Fa un cuore a me stesso Che buio Ma guarda che buio Qua ci vuole un ascia Eh Le porte Fatte in quel modo Mi sa che ci vorrà sempre un ascia Ok Se seguiamo le tracce di sperma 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 Che schifo Poi Fara l'altro Ok Qua Arrivano qua Mio dio Arrivano qui Fammi analizzare Incredibile Foto Cheese No Cheese Bravissimo Strassexy Ok Rosa Oh ciao Rosa Che bello sentirti Sperma Eh Certo Per forza Ovvio Dammi un qua Il mio strumento Incredibile Sì sì Basta che mi fai Affanculo niente Qua ci vuole l'ascia Perché non me lo fa riprendere Vabbè che se ne frega Vado avanti senza Non mi serve il mio strumento Di rilevazione Delle impronte Delle tracce di sperma Cioè C'è neanche Uh Questo mi serve Non c'è neanche Un bottone Per riattivare La corrente Una leva Con scritto Tira Per riattivare La corrente Questo No Ok Si va di là Di là si scende Non voglio Di qua ci vuole Lascia Vediamo cosa c'è di qua Sennò siamo costretti a scendere No Ok Non siamo costretti a scendere Ragazzi Incredibile Ah fan cura a me stesso Cosa c'è qua Siamo dove eravamo Cosa vuoi fare Ma basta Ma basta C'è anche il tuo amichetto Là dietro Guarda che stupidi che siete Ah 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 che bastardo Figlio di troia Vieni qui Vieni qua Provaci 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 Oh ah minchia Ma te l'ho parata questa Cosa vuoi Cosa fai a terra Cosa fai Dammi un tasso da premere Cosa vuoi fai Ah Cioè Gli ho tirato Orecchie Vabbè Comunque Parata Ah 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 Non te l'aspettavi Eh questa Ora facciamo il numero 4 Vabbè dai Meglio Meglio che una Tirata di orecchie Sicuro Ma Vabbè io suppongo Che ho ancora scendere Ragazzi Salta Tanto c'è la scala Ma noi siamo costretti A saltare A quanto pare Sette minuti Ok Eh Di qua Che bei posti Comunque Questo gioco Ragazzi No però Devo ammettere Che mi Piace molto Davvero Ma Ma dai Era inutile Sto post Ma vaffanculo A me stesso Oh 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 Vieni qua Dove sono sti qua Che si Menano Vabbè Eh li potrò sentire Sicuramente solo io Perché ho le cuffie E perché Poi quando metto il video Abbasso il volume Però c'erano due Che facevano Quindi si Stavano tipo Menando Fra loro Come al solito Sicuramente Ora stanno qua sopra Girati Girati Veloce Dove sono sti due Ragazzi Non fatemi gli scherzi Non voglio giocare A nascondino Bastata Bastata inquietante Vabbè Me ne sbatto le palle Vado avanti Ma Questa è chiusa Ma cosa Ma sono No ma no Ma è sbagliato così E ora Ah qua c'è un bottone Che non posso usare Però Fanculo Sicuramente sotto Mi sono scolato qualcosa Ma andiamo Dall'altra parte Andiamo se Dall'altra parte Dall'altro buco È Lo stesso corridoio Di prima Ma smettete di far sto casino Dove sono sti qua Eccoti qui Guarda Con quei occhialini Ti credi figo Ti credi Ti credi Figo Cioè vorrei dire E ora Guarda come ti faccio figo io Guarda Guarda Questa kill La conoscevo Per quello che ho fatto Così già in partenza Solo che non sapevo Che tasto fosse E no È davvero Lo stesso luogo Di prima Speravo fosse Speravo fossero Due corridoi diversi Invece no Aspetta Qua cosa c'è Niente Ma no Comunque no Scusate Credo sia impossibile Che non ci sia niente Qua Ma proprio Niente di niente Credo sia impossibile Che cosa serve Fare questo Sottopassaggio Sennò Sennò Aspettete Voglio far casino Là sopra C'è un uomo Che tenta di trovare Le cose Qua Niente ragazzi Risalgo E E Tanto Devo stoppare Il video Quindi Direi che Capita fagiolo L'essersi bloccati In questo punto Sì va vero Ma io Non bloccarsi Però Dato che Non so più Cosa fare A sto punto Se deve Capitare Meglio adesso Che tanto Devo stoppare Il video Quindi Stoppo qua Vado a vedere Cosa minchia Devo fare Ci vediamo Nella prossima parte Lasciate un mi piace Il commento Dimentate Fanno fan Pesi Qua sto tu Bella ragazzi Ciao